Tra le erbe officinali poco conosciuta è la cicoria selvatica. Questa pianta cresce spontanea su tutto il territorio italiano, fino a 1500 metri di altitudine. Le foglie della cicoria selvatica sono ricche di potassio, ferro, glucoside amaro, glucidi, lipidi, protidi, vitamine B, C, P, K, aminoacidi. Le radici contengono inulina. La pianta contiene un lattice bianco fortemente amaro ed è parte dei suoi principi attivi. È un ottimo tonico, digestivo, antianemico, depurativo, diuretico, coleretico e leggermente rassativo. Sia le foglie che le radici si usano per curare l'anoressia, la stenia, l'anemia, le insufficienze epatiche, l'autonomia gastrica, la gotta e la trite. In cosmetica è usata per la cura di foruncoli e ascessi. In aggiunta ad altri ingredienti si può preparare un ottimo infuso, tisana o decotto. Praticamente è usata in alimentazione, cosmetica, terapeutica per la salute e benessere del corpo. Prossimamente vi farò vedere come raccoglierla ed essiccare. Iscrivetevi al canale per rimanere sempre aggiornati. Ciao!